La macchina si è messa in movimento, è il momento della verità della prima prova del campionato europeo Gruppo Oroge 2025. 1 da Como Mail, Giampaolo Minnucci, 2 da Li Prav, Pietro Gubellini, 3 Usentol Gennaro Mitrano, 4 Ernest Jet, Roberto Vecchione, 5 Emma Dei Veltri, Antonio Di Nardo, 6 Dolcevichi, Manuel Pistone, 7 Ernesto Spritz, Andrea Farolfi, 8 Quantro Federico Esposito, 9 Ben Gurion Jet, Santo Mollo, 10 Bepi B, Vincenzo Luongo, 11 Dimitri Ferm, Marco Stefani, 12 Dani Capar, di galoppo con Alessandro Gocciadoro. Parti. È veloce Ernest Jet che prova a scavalcare Usain Toll al largo, Emma Dei Veltri tra i cavalli Dali Prav in corda da Como Mail, poi ancora Beppi B. Sulla prima curva Ernest Jet ha preso la testa nei confronti di Usain Toll e ora guida, mentre di fuori è rimasta Emma Dei Veltri in corda da Como Mail, poi Ernesto Spritz, quindi Dali Prav in seconda pariglia a precedere Beppi B. Ancora Ben Gurion Jet, quindi Dimitri Ferm alla retroguardia e il rimesso Dali Prav, Dani Capar insieme a Dolcevichi che si è ritratto in coda. 29,5 i dozzinali 400 iniziali con i quali Ernest Jet controlla le operazioni dalla posizione più comoda, quella d'avanguardia. 600 iniziali in un comodissimo 45. In vantaggio sempre Ernest Jet, Emma Dei Veltri allo scoperto. Alla corda Usain Toll precede da Como Mail, seconda pariglia per Dali Prav, 800 in 59,5, schema cristallizzato. In una prova che per ora non ha regalato sussulti sulla curva di destra, è in vantaggio Ernest Jet, sempre nella sua scia c'è Usain Toll, di fuori Emma Dei Veltri con in scia Dali Prav, poi Beppi B, 1.13,9 il primo chilometro, allunga ora Ernest Jet che spara il primo parziale della corsa per tenere a distanza Emma Dei Veltri, 13,2 la frazione di là, 1.27,1 i tre quarti di miglio. Ernest Jet è in vantaggio, nella sua scia c'è sempre Usain Toll, di fuori c'è Emma Dei Veltri, lo scatto in terza ruota da parte di Dali Prav a 200 dal palo. Ernest Jet entra in retta d'arrivo in vantaggio nei confronti di Usain Toll ed Emma Dei Veltri che prova a tornare. Ernest Jet è in vantaggio su Emma Dei Veltri e Dali Prav. Ernest Jet nel finale stacca e vince come vuole. Al secondo finisce Emma Dei Veltri, al terzo Dali Prav finisce a bomba ma troppo tardi Ernesto Spritz. 27,9 anche la chiusa dopo il 27,6, 1.11,5. Ernest Jet, Roberto Vecchione si assicurano quantomeno la bella di mezzanotte con una chiusa siderale in 55,5. Ernest Jet, Roberto Vecchione per il training di Alain Chavat e i colori della scuderia Santese. Sono loro i vincitori in nettissimo controllo della prima prova del campionato europeo 2025. Elena, a te.